Credo che Montpensiero pensasse a Chiara mentre parlava di queste cose, una moglie di carne ancora giovane, rimasta ad aspettare sugli altopiani d'Alvernia e con la piccola Annette da allattare, nata solo pochi mesi prima. Ma la guerra è guerra, anche se c'è di mezzo la parentela con Gonzaga. François lo chiamava lui, suo cognato. E poi gli avevano assicurato che a Gaeta stavano per arrivare 100 navi inviate da Re Carlo per la salvezza del regno. Se Etienne riesce nell'impresa, 100 navi possono spegnere le minacce. Il tempo di sbarcare e per la casa d'Aragona sarebbe stata la fine. Così ragionava Montpensiero. 100 navi, Meserò, aveva gridato per dar forza agli stradiotti. 100 navi stanno arrivando a Vientiane. Non si era accorto che parlava a un mucchio di uomini sbandati, centinaia e centinaia di fanti scalzi e con i lividi alle gambe, più somigliante a una fiera sconvolta dal temporale che alla retroguardia di un esercito. Tutto questo lo capì alla fine dell'incontro, nella luce del sole che spuntava da oriente, quando Montpensiero si decise finalmente a rivelarmi cosa volesse da me. Ci sono traditeur, disse coprendosi la bocca con la mano, parlando quasi di nascosto. Insomma, cercava uno scritturale più affidabile dei suoi segretari, qualcuno che fosse estraneo alle vicende della guerra. Accettai, potevo dire di no a un uomo che sprofondava in un incubo di morte. Però gli chiesi di incontrare mio padre che non aveva avuto il tempo di salutare. Tornai a casa, mi scortavano gli stessi stradiotti che erano venuti a prendermi poco prima. Mio padre quasi non mi riconosceva perché stava in mezzo ai gonfaloni di Francia, circondato da soldati che camminavano picchiando i piedi a terra al ritmo dei tamburi. Non sapeva se stare in apprensione o rallegrarsi per un'antica profezia che circolava fra gli antenati della nostra famiglia. Quanto durerà la guerra? Chiese agli stradiotti, ma non ottenne risposta. Forse era davvero arrivato il tempo del sangue e delle spade, come le aveva detto Fra Antonio da Bitonto, un francescano diventato per gioco suo amico. L'unico a cui mio padre avrebbe dato l'anima se gliel'avesse chiesto impegno. Fra Antonio da Bitonto aveva previsto tutto. Che ad Attara sarebbe passata la guerra e che il nome di noi Macheleco sarebbe arrivato in alto, fino alle orecchie dei re. Mio padre se ne ricordò quando mi vide tra gli stradiotti e i tamburi di Montpensiero e mi accarezzò la testa con un pezzo di stoffa bianca e righe azzurre. Ti porterà fortuna, disse, e me la fece baciare. In quella stoffa era stato ravvolto quando ero nato. In quella stoffa ero stato avvolto quando ero nato. Era una mattina di primavera, con il sole già spuntato e la borea che soffiava dentro la bocca del camino. Mia madre, Maria di Fattà, dicono non avesse sofferto durante il parto, però le scendevano ugualmente le lacrime, perché si stava avverando ciò che aveva chiesto all'Onnipotente. Dopo che il figlio è venuto al mondo 19 anni prima di me, il piccolo Shurim, mio fratello, le era morto fra le mani, era un bimbo gracile, si era ammalato in poco meno di una settimana, aveva smesso di respirare. Mia madre non si era fatta uscire nemmeno un lamento dalla bocca e una ruga di disperazione si era disegnata in faccia. Stava sempre da sola, cercava nel silenzio una risposta che venisse dalle ali dell'Onnipotente. Pregava e chiedeva un altro figlio. Quel figlio sarei stato io. E lei aveva trattenuto la gioia appena aveva sentito qualcosa muoversi nel suo grembo.
Non una parola di festa si era lasciata scappare con mio padre quando le aveva detto di me. Poi aveva aspettato la mia nascita, aveva aspettato che io smettessi di bere il suo latte per sparire dalla mia vita. Aveva trovato riparo in un convento, così mi era stato detto da Rachele di Fattà, mia nonna, che veniva per le pulizie in casa, ma nessuno sapeva dove, a parte mio padre a cui non era concesso di farle visita. Quando Monpensiero arrivò a portare il vento dalla guerra dentro le mura di Attella, erano passati 12 anni dai giorni che lei se n'era andata e io non chiedevo più dove fosse il convento. Mio padre non me lo avrebbe detto per non disobbedire a sua moglie. Così come mia madre non aveva disobbedito alla promessa fatta all'Onnipotente. Dammi un altro figlio e io non lo sfiorerò nemmeno con lo sguardo. Mio padre possedeva gli stessi anni di Monpensiero, 53 esatti, eppure sembrava che avesse varcato già da un pezzo all'età dei vegliardi. Tanto era basso, calvo e con la pelle rugosa delle guance. Tutto il contrario di Monpensiero, che pareva una macchina di muscoli adatta alle armi. Ma c'è un destino sopra di noi, ripeteva mio padre, quando pronunciava il nome di Maria di Fattà. E non aveva torto. Monpensiero era nato per essere re. Lui per inventare collane e orecchini. Era l'unico modo per non dimenticare di aver avuto una moglie. Ismaele mi diceva, io sono per te padre e madre, e si dedicava anima e corpo al mestiere di orafo. Il più antico della famiglia, ereditato da quando gli antenati vivevano nella grande casa di Mannuria, di fronte al porto di Trebisonda, in un Oriente che avevo conosciuto solo attraverso i racconti. Ad Attella teneva bottega in un cortile chiuso da un arco, dove abitavano i discendenti di Aronne il rabbino, il primo giudeo ad aver messo piede nelle terre bagnate dal Bradano. Al centro del cortile cresceva un pino alto 10 metri, circondato da un filare di colonne chiamato il Portico di Israele. Da quell'albero cominciava una stradina di curve e si srotolava fino alla chiesa della Neve. Mio padre la percorreva di nascosto, scavalcava i muretti degli orti, saliva e scendeva gradini e terrazze per andare in segreto alle ostensioni del Santissimo o alle messe in gregoriano. Tutti lo sapevano, giudeo, ma si sbagliavano. Lo era stato prima che nascessi io, addirittura prima del piccolo Shulim, quando si incontrava con Aaron il rabbino in una grotta a occidente delle mura e recitava preghiere in una lingua bisbigliata. A quell'epoca aveva un solo pensiero in testa, essere ricevuta nei palazzi degli ambasciatori, vestire le signore di anelli e bracciali, ascoltare il tira in mola dei clienti che trattavano il prezzo della mercanzia. Grazie a lui il nome dei Mecheleco era conosciuto anche lontano. Per venire a bussare alla sua bottega si muovevano le carrozze delle terre bagnate dall'Adriatico,